Beast Keeper, Beast Keeper, Beast Keeper, Beast Keeper Storie misteriose ed antiche di migliaia di anni fa Storie di fortissimi Keeper, grandi eroi per la libertà Devono sconfiggere i riper e la malvagità Con le bestie e forze unite, grazie all'uso di uno spin share che li trasformerà Beast Keeper, forza ed anima, in simbio con l'umanità In lotta contro i riper, i nostri eroi Beast Keeper Beast Keeper, cuore e verità, il male mai trionfera E pura di nemite, la forza dei Beast Keeper Beast Keeper, grandi Beast Keeper Creature antiche agguerrite Unendo le loro vite Trasformazioni infinite A tutta forza Beast Keeper A tutta forza Beast업 A tutta forza Beast local section